ali dobbiamo andare c'è l'oretta ma tutte e due vero sì sì ma ci abbiamo musical sì ok Ali Ti posso portare la mia paperella? Ma la posso portare con me? Questo è il carino Patrick che ci ha portato il caffettino Patrick ha detto che si è messa a piangere quando ho cantato Brava Comunque sono troppo carini tutti Trovo bene con tutti E adesso vado a... Cioè me la farei pure adesso però non ho il cambio pulito E io direi me la faccio Mettete il pijama no? No che pijama? Pijama? Presto a te mi fa parlare con la C Il pijama Il pijamino Allora questi due E questo Noi li mettiamo nel bagno di Mario no? Mettiamoglielo nel nostro Ah sono due bagni quindi facciamo così Mario è uno E questo? E questo E questo E non è tutto Questo a mare e questo a noi Ok Poverino C'è poi ci abbiamo tolto pure la gomma Vabbè è uno noi siamo in due scusa eh Sto scherzando figuragli Per me si può prendere pure tutti C'è l'altro? No allora no Caffè sigaretta? Me lo faccio solo per me No dai fammelo anche a me No c'è la gomma Che c'entra? Che c'entra? Che c'entra c'entra Hai oggi una bella giornata Oggi una bella giornata È cominciata male ma è finita bene Ancora deve finire A parte che ti ricordo che sei venuta qua tutta triste No Luke Luke Ma guarda che anche adesso quando sono andata la Patrick Subito il marito che c'hai Subito Sì ma non stai come stamattina Cioè non stai come prima Cioè è molto meglio Eh appunto ti ho detto hai iniziata male e è finita bene Io vedo quando c'è qualcosa che non va Piccolo Luke Piccolo Luke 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 Ma sei una persona da cosa si accorge che non sto bene? Dai capelli? Dal fatto che non ride più Chi? Tu? Tu ridi sempre? Poi se stai male No oggi Oggi non ridevo proprio Anquanto andata a musica Quando stai male c'hai gli occhi che fanno così E non rido Perché esce così il caffè? Perché il tuo uscito fluido a me sta scendendo a goccia? E quindi tu vai a fare foto dopo Ma non ti vedo Lo vedi pure tu Andi a vedere foto Controllo se fai le facce giuste O troppo E' esagerata Ma non so mai Che poi non ti appartiene Inutile che lo fai Che cosa? A gelosa Non mi appartiene No Non lo sei Non mi appartiene ma lo sono Si, se non ti appartiene non lo sei no? Non mi appartiene perché solitamente io non sono una tipa gelosa Ah in quel senso E invece con me ti sta rivelando una gelosona? No mi danno fastidio tante cose Si Poverino Hai capito Napolitano? Capito? Bravo Se la canta un po' Non va bene Se la canta significa parla un po' troppo Vabbè ma scherzava Se si Se si Ma quella gomma da sopra che ci fa? Ma come me la mangio? Di nuovo? Non ho preso adesso? Che c'è? è schifo che c'è dai mamma mia schifignoso oggi dedico questo domeneggio alla ricerca di me stessi di me stessi di me stessi perché io ho tante alici capito? dentro di me ci sono tante alici tante alici sei una sarda no sei una sardella te la do io una sardella che è la sardella? da te si chiama sardella da me si chiama pizza o pacchero il pacchero è un tipo di pasta pacchero è la sorrentina che sarebbero gli schiaffoni o sbaglio? invece la pasta anche schiaffoni esista? un tipo di pasta? da me o pacchero è ho gli occhi strabici ora un po' con lo destro c'è con lo tuo sinistro perché non lo so perché quando sto rilassata che sono un po' stanchinata mi vanno così ce l'ha così? non è vero tipo ora un po' me lo sento che riesco a mettere un po' me lo sento è un po' me lo sento un po' me 사람들 anche abbiamo Grazie a tutti.